Necessity is the mother of invention. Che cosa intende una persona che recita questo proverbio? Ciao, sono Monica di Impara, l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi voglio rivelarti il significato dell'English Saying of the Week che ho scelto per te per questa settimana. Necessity is the mother of invention means that when the need for something becomes essential you are forced to find ways of getting or achieving it. Necessity is the mother of invention significa quindi letteralmente che la necessità è la madre delle invenzioni. In altre parole, quando la necessità nei confronti di qualcosa diventa essenziale ti trovi quindi in una situazione quasi di forzatura nel riuscire a trovare i modi possibili e immaginabili per ottenere ciò che vuoi. Bene, per oggi è tutto, io ti aspetto alla prossima settimana per un nuovo English Saying of the Week e nel mentre ti invito a tagare una persona che ti è venuta in mente recitando questo proverbio. Ricorda, necessity is the mother of the invention. A presto! A presto!